Questa ballata, questa canzone per raccontare perché non si è dimenticato troppo in fretta un episodio che è in assoluta controtendenza rispetto ai tragici eventi delle carrette del mare ed è anche cronaca di ieri e dell'altro ieri, di bambini che spariscono nel Mediterraneo e quindi ho scritto questa canzone che riguarda una cittadina del Calabria, Torre Melissa dove è successo qualcosa di completamente diverso, anziché discutere su a chi spetta intervenire e se spetta intervenire, tutti gli abitanti del paese si sono riversati in mare per salvare i naufani. Melissa, Calabria, Europa, gennaio 2019, un'imbarcazione si arena a pochi metri dalla terraferma e minaccia di capovolgersi. Le urla di aiuto dei naufraghi sono udite nel paese che dorme e che si sveglia nella notte ed accorre a formare una catena umana che trae in salvo le 50 vite in baglia del mare. Melissa, come Riace e come tutti i casi in cui protagonista è un umanissimo senza tempo. La torre di Torre Melissa da sempre sta lì come una principessa affacciata sul mare. sta lì per la panca che passa, la panca che resta, la panca dispersa che vuole sbattare. Torre Melissa, Calabria, Europa, la sua colina è una frontiera per chi sta attraversando il mare. La torre di Torre Melissa è gente diversa e figlia di gente costretta a emigrare. E' gente che anche se dorme si sveglia ed accorre, se sente laggiù delle grida dal mare. Torre Melissa, Calabria, Europa, mille cuori per una preghiera, per chi è là fuori tra il vento e la scogliera. Torre Melissa, con la sua storia, mille braccia per una catena, per afferrare chi è là fuori a nero. La torre di Torre Melissa è una voce che passa e va per le strade e va per le case. Perché quando c'è l'emergenza, Melissa non pensa, ma sa solo che deve darsi da fare. Torre Melissa, Calabria, Europa, sulla sua costa la deriva, sono 50 in lotta per la vita. tempoli di Torre Melissa per una volta per la sua vendita, che non può lasciarevantage tragedie ed è 5 modi. che non può lasciare ovwire i profitti qualche naufraghi, perché barnPro liberi a tutti per salvare tutti. La notte di torre melissa La notte di torre melissa La notte di torre melissa E quando è passata melissa scompare Melissa non fa più notizia Nel mondo che aspetta La prossima barca che vuole sbarcar Dona melissa calabria Europa Alpa di una notte dura Che sfida l'egoismo e la paura Dona melissa la notte di torre melissa Resta la piccola sfida De la sua grande humanità Che guida Dona melissa calabria Europa Resta la piccola sfida E la sua grande humanità Che grida Resta la piccola sfida Resta la piccola sfida